Buonasera e ben chiatazza a Gnovis. Il presidente al Friuli Vignesi e Giulie de conferenze des regions Massimiliano Fedriga ha domandato una soluzione svelte e condividude che consenti di passare alle emergenze dal chiar bolettis. Il presidente Fedriga si dice ai primi ministri in pectore Giorgia Meloni in te speranze di ve rispoestis sveltis. O spietin che si insedi in lis chiamaris, ma aumenta il costo di energie e inflazione, son dos emergencis che al pres ve rispoestis alla dit Fedriga. Nebulizzador al Peveroncin in tai corridors, la scuole e ben evacuate. Alle successa al liceo Carducci di Trieste, dulache di mattine diversi studenti hanno accusato mai per vie de sostanze orticante sborfate in talatri de scuole. Sul puesta sono intervenuti i carabiniers e il personale sanitario dal centro di Sevot, che sono scorruti siete arlev de scuole. I militari de arme come si interesseranno di determinare a cui che alla partignis il nebulizzatore al Peveroncin, che di là de pericolosità dal fatto al scugneranchi e risquindi di interruzione di servizi pubblici. Due cittadini bulgars sono stati arrestati da polizie di frontiere a Gurizze per favorire la immigrazione clandestina. I due di fatto ieri in daura trasportati in un furgoncin sia cittadini irachians con 3 minori, duc cence documents. I due passer, dopo l'arresto, sono stati slontanati dal territorio dal Friuli Vignesi e Giulie con l'obbligo di non tornare per 5 anni, intanto che i migranti sono stati mettuti in tal percorso di protezione internazionale. Il sindacato autonomo di polizia e la FIALS ha domandin l'applicazione di norme a tutela dal personale sanitario che lavora in ospedale, in particolare in tal pronto soccorso, dopo le aggressioni resintis gravis succedudis in tes settimane passadis. In particolare, SAP e FIALS ha domandin une linee dirette tra pronto soccorso e fuarcis dall'ordine e la restaurazione de spostazioni di polizia in tai ospedali, in più che più personale in servizi attivi. Gnot di bruttim sul Friuli Vignesi e Giulie con desinis di clamadis ai vigli dal fu che protezione civile di là di un centenario si inchiampi in diversi zone de nostra regione. A Manzan i volontari sono intervenuti in tune abitazioni la che laghe e entrave de porte principali dopo dall'inagamento dal sotpass di vie de stazione. Intervenza anche a Pavie, Basilian, Chiamfuarmit, a Attimis, une bove di detriz, sburtate de ploie e a chiappat la strada che puarte a Borg, Pecol. Il bruttim ha lelati in devan anche di lunghe giornate, con di scomuts e slags anche in tal comune di Prepot. Cimolai si è aggiudicata la commessa per costruzione a Nantes, in Francia, di un punt sulla Loira. Quel che si chiamerà An de Bretagne sarà un punt place con grandi spazi per i pedons, chiaresadis per gli autos, binaris dal tram e anche un giardin per una larghezza totale di 40 metri e una lunghezza di più o manco 140 metri. La commessa assegnata a una guardate internazionale che Cimolai e fa parte e val più di 14 milioni di euro. 30 persone de Cimolai si interesseranno de progettazione e de installazione de solette di metallo. La struttura sarà costruita a San Zorz di Noiar, dula che dopo, a Vos 2025, e sarà imbarchiata in direzione Nantes. Sono terminati a Udin i lavori di sistemazione di sale Aiac, un degli ambienti principali di Palazzo di Daronco, sede dal municipio udinese. O sentin su questo il sindaco Pietro Fontanini. L'importanza di sistemare sale Aiac. Sì, le vin sistemate perché aveva bisogno un po' di sei metode lucidate il pavimento, lustrate il pavimento e dopo vin cambiato il bancone che senti in relatore si sente proprio di relatore per fare le conferenze
e abbiamo messo dei quadri news e abbiamo cambiato anche il proiettore, quindi sono stati fatti dei lavori di rinnovamento per queste sale che è importante per fare conferenze e per fare concerti e sono contento, è stato un lavoro di 90.000 euro, ma il risultato è un lavoro bello e Sala Iace è avuto insomma nelle strade per tornare a vivere anche per tanti anni. Il svincolo autostradale di Monfalcone Est sarà schierato in te fin de settimane per permettere il completamento dei lavori di manutenzione degli asfalti e i rifasimenti dai rivasi dal Puin. A comunicarlo è stata Autovie Venete che ha confermato la schierata de rampe di Iesude de Chiaresade in direzione Vignesie, per cui Calven di Trieste. I lavori, preveduti in origine in te fin passate de settimane, sono stati rimandati a domani per bruttimp. Il Friuli Venezia Giulia al svole in tes classifiche di gradimento dai turisti, in particolare che i foresti. In particolare Trieste, la de daura sorprese di Gurizze, che ha veduto crescere i turisti del 11%. E è la seconda città che più è cresciuta in tai numeri dal turismo, alla commentare l'assessore regionale Sergio Bini. La Nestre è una regione che ha dato grandi dimostrazioni di capacità di riprese post-pandemie e alle cambiato, al conclude Bini, anche il genere di turismo. Di persone che restavano in regione anche un di dome, come si assiste a un turismo lungo, che resta in Friuli Venezia Giulia per più di E è stata creata ieri dopo di misdì la edizione 2022 di Gust di Frontiere, con più di 300 bancuzi di più di 40 paesi in tal mondo. Prime volte per Svizzera, intanto che è stata slargiata l'offerta dai paesi africani. Al Tagliala Curdele, insieme al Sindi di Gurizia Rodolfo Ziberna, anche il collega di Nova Gorizia Klemen Miklavic e il presidente regione Massimiliano Fedriga. La manifestazione enogastronomica tignerà Vierz Lisantis fino a domenica di sere. E al ripartis che stasera su Telefriuli The Best Sandwich, il contest televisivo, ideato di Pala Gourmet, è arrivato a quinta edizione. 24 operatori dal settore alimentare si sfideranno per creazione dal miglior pagnù. Il fil conduttore de quinta edizione, in onde ogni venerdì di sera a Esnuf, e sarà la valorizzazione dal territorio con prodotti tipici dal Friuli, Venezia Giulia. E perché stasera alle 2, Gnovis al torne lunis. Buone serate e mandi!